più avvantaggiati se si sono gli vede la linguetta. elefanti, che possono togliere frutti e foglie dai rami più alti senza temere la concorrenza. Dietro di loro un gran numero di animali più piccoli si affanna a raccogliere le Vai! pulizie. Videocamera. Ma mo si sente la voce mia. Come se l'ha abbracciato? Non importa se Ecco. si rischia di perdere l'equilibrio, l'importante è salire fin dove nessun altro animale può arrivare. Alcuni elefanti di Mana hanno escogitato. Un adulto può pesare anche 5 tonnellate e sollevarsi su due zampe provoca uno stress enorme alla spina dorsale. Ma vale la pena rischiare per poter raggiungere i germogli più freschi e succulenti. In questo modo l'elefante